Nel giro di qualche anno, perché appunto YouTube era una nicchia, quindi io allora trentenne, 35, trentenne, che facevo video col telefonino nel bosco e mi riprendevo mentre mi cuocevo il panino o la bistecchina, agli occhi di tutti quanti erano i miei amici della vita reale, ero un pazzo, cioè a 35 anni mi fate Cosa video di cui stai... parli Sì, da sì, solo sì, col telefono. chiaro. Di lì invece nel giro di poco i social, YouTube, tutto quanto è esploso, quindi sei passato da essere il coglione che si fa il video da solo col cellulare a oh che figata, fai YouTube, di qua e di là.